Buongiorno e benvenuti nella mia cucina, la cucina di A Tavola con Silvia. Con un pochino di ritardo voglio fare la ricetta del panettone al pistacchio. Dico un pochino di ritardo perché oggi è già 20, Sì, quindi siamo manca poco. agli sgoccioli. Però questa è una delle tante prove che ho fatto e devo dire che ho, non dico dimezzato, ma quasi i tempi. Quindi ve la propongo oggi perché potrete farla sicuramente nei prossimi giorni. Mio amore mi perdonerà, dovrà fare un super lavoro e inserire la ricetta quanto prima. Il prima possibile. Allora, andiamo ad elencare gli ingredienti. Abbiamo 200, aspettate prima di tutto, abbiamo una farina fantastica, eccola Noi qua, proveremo questa, esatto. le farine di Sicilia, del nostro amico Giovanni Billeri. Questa è fatta apposta per fare i dolci di Sì, Natale. e sono una garanzia, ragazzi. Queste farine sono spettacolari. Punto. Punto. E basta. Vi metto nell'info box tutte le informazioni per poterle acquistare. Esatto. Allora, dicevo, andiamo ad elencare gli ingredienti. 200 g di farina per il panettone, 65 g, eccolo qui, o di pasta madre o in alternativa mettete 6 g di lievito fresco. Poi abbiamo 100 g di acqua fredda, 65 g di tuorli d'uovo freddo. Ragazzi, ho fatto in questo modo. Ho messo 3 tuorli interi, poi ho rotto un tuorlo nella tazzina e a cucchiaini ho pesato fino a raggiungere i 65 grammi. Ok? Poi abbiamo 65 grammi di zucchero, abbiamo 20 grammi circa, non messi in realtà 25 quasi, di farina di pistacchio perché a noi piace molto pistacchioso, Sì. e 80 grammi di burro morbido, vedete? Già stava vicino, quasi vicino ai fornelli, quindi È già cremoso. è già cremoso, esatto. Cosa dobbiamo fare? Per prima cosa mettiamo lo zucchero, Non ci va anche la crema al pistacchio dentro? dopo, Quella la aggiungiamo dopo. quella la aggiungiamo dopo, l'acqua, il lievito, mettiamo la foglia della planetaria, o se no potete farlo anche a mano dentro una ciotola, vedete voi, con uno sbattitore, come volete voi, e la mandiamo avanti, va bene? Fino a che non si scioglie il lievito e poi ci rivediamo qua. Ora che lievito, zucchero e acqua si sono ben amalgamati, ho messo il gancio e ho messo tutta la farina. Adesso la mandiamo avanti fino a che diventa un bel impastino. A dopo. A dopo. Ecco qui, adesso mettiamo le uova in 2 riprese. Ok? Io metto, ecco, prima i 2 tuorli così, le uova, solo i tuorli, e poi metterò l'altra parte. Cercate di non fermare la planetaria, io ho dovuto farlo perché fa un rumore pazzesco e quindi non sentireste nulla. A fra poco. Allora, ecco qui. Adesso ci ungiamo le mani con un po' di burro, con un po' di olio, vedete voi, e andiamo a fare la prova del velo. No, non è pronto, l'impasto ancora non è pronto. Nel momento in cui ha assorbito bene tutte quante le uova, possiamo inserire il burro. A dopo. Allora, abbiamo fatto la prova del velo e ci siamo riusciti. A questo punto andiamo a mettere il burro in più riprese, un pezzetto alla volta, fino a che non viene assorbito del tutto. La prova del velo sarebbe una prova per vedere se si è incorporato bene Se è incordato, sì, se l'impasto è Perfetto. incordato bene. A fra poco. Benissimo, ora che abbiamo incorporato tutto quanto il burro, andiamo a mettere la nostra farina di pistacchi e lo mandiamo avanti per ancora qualche minuto. Poi ci rivediamo sul piano di lavoro. L'abbiamo messo sul piano di lavoro imburrato. A questo punto andiamo a muoverlo un po' E a sporcarci le mani. e a sporcarci per forza le mani.
questa cosa qui diventerà un panettone. Questa cosa qui diventa un panettone bellissimo. Questa Sì. cosa appiccicosa. Sì, esatto, è appiccicosissimo. Vabbè, ma è normale, Sì, sì. Ok. Lo mettiamo dentro alla ciotola. Togliamo anche questi pezzettini che sono rimasti, eccolo qua. E lo facciamo triplicare di volume, almeno raddoppiare, ragazzi, coprendolo con una pellicola e mettendolo in forno appena preriscaldato, spento con la luce accesa, per circa 10-12 ore. Quindi ci rivediamo stanotte, esatto. A stasera, A dopo. stanotte. A questo punto il nostro impasto è triplicato e dobbiamo fare il secondo impasto. Quindi vi serviranno un cucchiaino di miele, poi vi servirà 50 grammi di farina, sempre quella del nostro amico Giovanni, Le farine di Sicilia. delle farine di Sicilia. Poi vi serviranno 50 grammi di zucchero semolato, 3 grammi di sale, poi vi serviranno 70 grammi di tuorli d'uovo freddi, vi serviranno 75 grammi di burro, 25 grammi di pasta al pistacchio, questa l'ho fatta io, poi per cortesia lo metterai nell'info box. Sì, ma non subito, perché uscirà prima la ricetta del panettone e dopo quella del pistacchio. Va bene, però potete trovarlo tranquillamente nei negozi, E poi Aspettate abbiamo un giorno e la fate voi. Poi abbiamo 3 grammi di latte in polvere, 40 grammi di pistacchio tritato, un po' di aroma arancia e una bella manciata di gocce di cioccolato bianco. Ok? Allora, come andiamo a procedere? Dobbiamo mettere nella nostra campana della planetaria il miele. Eccolo qua. Il latte in polvere. E il nostro primo impasto. Voilà. Andiamo a mettere il gancio e andiamo intanto ad impastare questi ingredienti, poi man mano vi farò vedere il resto. A questo punto inseriamo la farina. Eccola qua. E andiamo ad assorbire tutta la farina. Ora che anche la farina è stata assorbita, in 3 riprese andremo a mettere le uova insieme allo zucchero che io ho mescolato precedentemente. A questo punto andiamo a mettere il sale e lo facciamo assorbire per bene. Ok, adesso mettiamo il burro in 3 riprese e lo andiamo a far assorbire per bene. Ci vediamo tra un attimo. A questo punto mettiamo la pasta di pistacchio e ho già messo l'essenza all'arancio. Facciamo assorbire anche questa. Eccolo qui. E adesso ci mettiamo la granella di pistacchio e una bella manciata di gocce di cioccolato bianco, o volendo potete mettere anche il cioccolato bianco tritato. Facciamo assorbire tutto e ci vediamo sul piano da lavoro. Allora, abbiamo tolto il nostro impasto dalla planetaria e a questo punto facciamo un pochino di pieghe. Com'è bello gommoso. Sì, quasi non serviva ungersi le mani con il burro, però visto che comunque un po' dovrebbe appiccicare, ecco qua. Piccola premessa, io ho usato il lievito fresco, mi sono dimenticata di dirvi che c'è una piccola differenza, io intanto continuo a fare pieghe, se mettete il lievito fresco dovete aggiungere un altri 25 grammi circa di farina, ok? Perché un conto è la pasta madre, no? Che comunque è tosta, e un conto è il lievito fresco, ok?
Quindi mi raccomando, altri 25 grammi di farina se usate il lievito fresco. Se usate la pasta madre, no. Ora lo mettiamo nel cestello? Ora deve riposare e poi, una volta che ha riposato, lo mettiamo nel cestello dopo avergli dato altre pieghe. Guardate come gonfia già. Una mezz'oretta sul tavolo, così, a temperatura ambiente. A fra poco. Allora, è passata mezz'ora circa, guardate com'è bello ingrandito. Vi ungete le mani con il burro, lo togliete da qui e fate di nuovo delle pieghe. Vi direi delicatamente, ma io non lo faccio, quindi non vi dico delicatamente, no, fatelo più delicatamente possibile, cioè come se massaggiaste proprio la pasta, ok. A questo punto gli facciamo una pirlatura in questo modo E via. e lo mettiamo nel nostro stampo, che è tutto spiegazzato, però eccolo qui. Ora a riposare fino a che non arriva a 1 centimetro dal bordo, quindi ci rivediamo penso tra 2-3 ore più o meno. A dopo. A dopo. Guardate che bello. È un vero spettacolo. Devo dire che è venuto bene, sì. Scusate la voce, ma È lievitato tantissimo e tra poco cominceremo la cottura. l'ho curato come un bambino, Sì. Ogni ora veniva a vedere quanto era lievitato stanotte. Quindi scusate la voce, ma è perché ci siamo appena svegliati. Allora, adesso andremo ad incidere, mi raccomando. Io lo faccio vedere con una lametta. Questa è la mia lametta per il pane, ma anche per questo va benissimo. Una croce sopra? Eh sì. Che bello. Devo dire di sì. Non mi serve un gran riporto, diciamo, non so come si chiama questa cosa che sto facendo, so solo che bisogna farla. E a che serve? Per farlo lievitare di più? Sì. Per dargli anche un verso. Mi raccomando, non fate come me, siate delicatissimi. Io lo dico sempre, non sono molto delicata, anzi. Intanto il forno già sta arrivando a temperatura, lo metteremo a 160 gradi, poco, tocchiamolo poco, a 160 gradi per circa 50 minuti. Poi andremo a controllare, facciamo sempre la prova al stecchino, mi raccomando. O se avete una sonda, io non ce l'ho, quelle da forno, da carne o quello che sia, andrete ad inserirla dopo 40 minuti circa per andare a vedere se il panettone all'interno è arrivato intorno ai 90 gradi. Ok, e quindi cominciamo la cottura. Sì, rimetto a posto la lametta che è pericolosissima anche per me. E ci vediamo più tardi. E ci vediamo a panettone pronto. Ciao ciao. Ciao ciao. Eccolo qua, è pronto. Si è un po' infossato, ma vi posso assicurare, guardate, fate sempre la prova a stecchino. Bello asciutto. A questo punto che facciamo? Lo dobbiamo infilzare, poverino,
con degli spiedini o con dei ferri da calza, o se avete proprio l'attrezzo giusto, vi dovete scottare le mani perché scotta tanto, è sofficissimo, si piega anche la carta. E accapa sotto. E a questo punto sì, lo dobbiamo mettere così. Anche Irene è contenta. Lo lasciamo così, coperto con un canovaccio pulito ovviamente. Per quanto tempo? Per 3-4 ore. Così, in maniera che l'umidità non vada troppo a disperdersi. Ci vediamo dopo. Ci vediamo tra 3-4 ore. Allora, a questo punto l'abbiamo fatto raffreddare. Che cosa dobbiamo fare? Lo dobbiamo nebulizzare. Che paroloni. Con dell'alcol per liquori. E a che scopo? Lo fa rimanere più morbido. Poi lo mettiamo dentro a una busta. Io ho questa maniera di attappare. Tu c'hai questa maniera di parlare mentre fai Lo rumore. mettiamo dentro una busta proprio apposita per alimenti, per panettone, pandoro, eccetera, nebulizzando dell'alcol anche nella busta. E voilà. Lo chiudiamo per bene, adesso prenderò un nastrino e lo lasciamo così, scusate, almeno un paio d'ore. Dopodiché procediamo con il riempimento e la decorazione. Per il riempimento vi servirà una crema al pistacchio, per la decorazione 25 g di olio di semi di arachidi, 200 g di cioccolato bianco buono e una manciata di granella di pistacchio. Quindi io vado a chiuderlo E ci vediamo dopo. e ci rivediamo tra 2 ore. Allora, è stato 2 ore e mezza dentro alla busta con l'alcol eccetera. Vi volevo far vedere quanto è morbido, guardate, è morbidissimo. A questo Cioè, ha la morbidezza del panettone che è più duretto del più pandoro. duretto del pandoro, sì, esattamente. Lo tolgo da qui, metto Il pandoro è un po' più moscerello, sì, soffice, diciamo. soffice, non mosciarello. E adesso? E adesso andiamo a farci Pugnalarlo. porello, sì, dei buchi. Allora io farò con la bacchetta del per addomante, no, quella che Di Harry serve Potter, per no? mangiare i sushi, no, quella che serve per mangiare il sushi, dei buchi in questo modo. Intanto cosa bolle in pentola? In pentola bolle a bagnomaria il cioccolato bianco che ci servirà per la copertura, insieme alla pasta di pistacchio che abbiamo preparato l'altro giorno e che tu cortesemente metterai il link. Grazie amore. Eccoli qua. E adesso con la crema al pistacchio andiamo a riempire. Sgrindiamo. La pasta al pistacchio non sarà pronta immediatamente perché uscirà prima questo video e poi successivamente quello. Siate generosi. Guardate e condividetelo tutti. No, io dicevo con la pasta al pistacchio. Ah, Con la crema al pistacchio. pensavo con il video. Ok. Un barattolletto da 250 grammi credo che basti avanzi, però se lo volete fare ancora più goloso ce ne mettete di più, va tutto a sentimento. Ok. Allora ci vediamo una volta riempito e con la glassa pronta da mettere sopra. A tra poco. A tra poco. È pronto. Guardate che meraviglia. Guardate la glassa sopra, che bella crosta che ha fatto.
le siringhe di pistacchio dicono anche la loro. Guardate dentro com'è. Aspetta, però io volevo fare una cosa, Che devi fare? volevo toccarlo. Ah, ecco, non devi mangiarlo, perché Guardate. questo è per domani. Guardate com'è morbido. Già ci è arrivato un sorcio qui. E non sono io. No, tu no stavolta. È un vero capolavoro. Bravissima a tavola consiglia. Capolavoro. Considerando che, come diciamo sempre, tu lavori in una cucina di famiglia, di casa, Fredda, fredda pure. tra l'altro. Quindi non hai i forni o le attrezzature No. C'è un forno semplicissimo. da chef o da pasticcere. No, magari. Quindi comunque sei stata bravissima. Ragazzi, noi vi auguriamo un felice Natale. E Chi volesse regalarmi delle attrezzature da pasticceria, io sono qui. E sono anche ben gradite. Gratitissime. Vi abbracciamo virtualmente tutti quanti perché siete veramente tanti. Forti. E ci vediamo alla prossima ricetta. Alla prossima, ragazzi, tanti auguri. Ciao a tutti. Ciao.